State buoni, state buoni, non è niente ragazzi, state calmi, state calmi, fuori, fuori di là Sono disperata Questo che si è registrato è il massimo Attenzione, questo è fortissimo Oh mamma mia Oh mamma mia Fortissimo Sì, è giù tutto, via da qua Andiamo via Una volta, due volte, tre volte, non so se stanotte riusciamo a stare tranquilli, a riposare Perché già stanotte abbiamo avuto un bel panico Qui siamo messi in queste condizioni Cioè se io Ecco, si è spostato tutto il muro Se volete entrare Ecco, qui abbiamo Qui tutto Ecco, così La roba anche costosa Oltretutto costosa Alcune costose, alcune no Diciamo Però Però Delitto Un lavoro di una vita Un lavoro di una vita Un lavoro di una vita